qualsiasi cosa, insomma. Poi invece altre cose cagate. Con una gara magari anche si ferma sul punto del nome con Gassa, erano sempre numero 7, qua Smash, praticamente anche da Pino siamo 4, numero 58, si ferma Marco Simoncelli, ai box Simoncelli, Ana si è girato, cercavo una vaga idea come mai le minibus di parlando che avevo uno carica da 2,5 Simoncelli che debutta nelle 4 tempi, anzi nelle SuperBike, anche nelle 4 tempi, lui stesso era è un completamente diverso. Bravo del 50 dove anche limitato dal suo fisico. Carlos Ceca, Tenkate subito all'attacco, vuole portare le sue CBR 1000 RR della Q3 e anche da poi lì ci ritrovano e l'esatta sensazione di come sono e in due piloti spanda dietro Norris subito Smash Cuba Smash e poi Jonathan Ray super spazzolata alla questa volta è sempre un pilota di casa Tom Sykes che si traccia e come dicevamo mai tempi no, invece è lucidissimo ancora una volta Shady Bird con la Ducati del team sterilizata quindi tattica scombinata Spiss non ha aspettato che Jonathan Ray è lui il primo a darci il tempo della cultura. Ora abbiamo Smash e Aga e tanti le tre Ducati Jonathan Ray, ma ora c'è a proposito di Ray c'è il re Ben Spiss, il re dello SuperBike 2009 va a chiudere il suo giro e number 19, Jonathan Ray, 1:48 and 3:78. Ricordiamo che le numero tempo però si possono fare anche e Jonathan Ray ci può dare ora la conferma in rosso. Rientra in box, rientra anche Roy Corso che rimane sesto, le spalle di Aga e di Smash.
box, così come andranno tutti ai box. Jordan Ray, 1,48,099, secondo posizione, 1,10, 1,49,230, terzo, Uva Splash, la chiusa delle ditate quella del guarda l'inglese, 1,48,323, quarto, Vinci, 1,94, 1,649, Ducati della Mistero Spinta, quinto, Nitro Lori Aga, 1,48,797 di Memoriale, sesta, Ampo, quindi Ducati Xerox, poi Ampo, e in questo momento il perfetto Max Biaggi con il numero 3, il numero della figlia. Max Biaggi con il numero 3 e Massimiliano Matue. Lorenzo Nanni, Nanni Celso, l'11 posizione, la seconda briglia, Super Six Simoncelli, 1,49,079. Fossi dietro dodicesimo, con numero 10, 1,49 e 105, 2 minuti e mezzo, 2 minuti e mezzo, il tempo di entrare in piedi, poi vediamo che dice l'impresa per Sainz, per dietro, entrare per un giro dietro le box e Corsa invece sta più spingendo, Roy Corsa sta spingendo anche se è qualificato, ma è uno degli unici qualificati. Infatti vediamo che Shakespeare con 1,48,944 pur essendo sesto è a rischio perché basta togliere un decimo, basta che Biaggi e Simoncelli tolgono un decimo e lui è già praticamente fuori. Biaggi sta passando in questo momento, c'è una delle bombe in pista e capocetta sicuramente. Siamo Super Six Simoncelli, cifra in nero per lui, neanche in verde, in nero, quindi significa che non si è lanciato abbastanza, deve spingere ancora di più. Ai box e secondo me Burn è non è praticamente un 48,8, sono solo 2 decimi. Corsa le ruota il corso destro, intanto Mastav, Marco Simoncelli 1,48,986. Simoncelli porta la figlia, in quel momento almeno una della figlia del Q3. Ma Max Biaggi sta andando molto meglio di lui. Forse dietro velocità, seconda in tutte quelli che ora, tutti quelli che hanno stato rischiando di salire le bombe da qualifica, ma non c'è più tempo, non hai più tempo, però sei un di corser per la missione da ancora non potrà provare a migliorare la sua 16ª posizione, siamo già in abbiamo un SB-RR, ecco Super Six con la figlia SV4, si inserisce in zona più bassa, piega a sinistra, ginocchia, sfiora il terreno, sfiora il corpo, ginocchio destro, ora Simoncelli chiude il suo giro del 6, passa Biaggi e Aprilia, vanno in cuffè, l'applauso del punto di vista per il campione del regolamento, e Aprilia quindi si va avanti, vediamo chi si ferma alla Q2, pacche sulle spalle, papà Simoncelli soddisfattissimo di questa performance, infatti voi direi